Musica Musica No, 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 no. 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 Saluda Brito a voi, che non è che stai A voi, saluto Ora sta bene in misa, rest Saluda Brito a voi Che si moriva Quittà il sabuto per la Kitachi Nooo Che sorpresa Allora vediamo come la brida Johnny Nooo Nooo Non può essere Nooo Non la quittes Non la quittes Por favore Siga haciendoti barras con maduras X e viciosas Venga Che a alguien le meto 50€ nel tanga Allora Allora Non la quittesca Conkito Saluda Allora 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 Bomba Vai, vai. Io non vuoi le mani. Bene, bene, bene. Un equilibriero. Vori, fai un fogo. venga venga fai un cuore come loro